Apsaras, guardiana di sonni, apparata di gioielli e di curuni distinti. A ti accaporti preio, niluto scurri, di danzi celesti e di maravigliosa biddizza, ammucciata di veli. Non tu vidi, luto corpo scummigliato, perché protetto di libeddi capelli, durati come ciumi che scurrino e s'appuiano un capo a riverbi argenti, di lumari e nilu ardino, di l'acqua un nilu fato d'amori, s'allazza con i sonni di mille poeti. Ode a te, Apsaras, di Alessio Patti. Ode a te, Apsaras, guardiana dei sogni, ornata di gioielli e di diademi di stelle. A te che porti gioia nel tuo fluire, di danze celesti e di sinuosa bellezza nascosta da veli. Veggono alcuno le tue membra scoperte, perché adorna di capelli dorati, come fiumi che fluiscono e si adagiano sui riflessi argentei del mare e nel giardino delle acque ove il fato d'amore si lega con i sogni di mille poeti. Ve la ricordate, vero? La storia di amore e psiche. Quella faccenda della luce, intendo. La goccia d'olio che cade, il buio che si rompe. Tutto che finisce. Un attimo prima hai tutto. Un attimo dopo hai solo una lampada in mano e il nulla davanti. Ecco, dall'altra parte del mondo, dove gli dei hanno nomi che suonano come acqua che scorre, raccontano una storia identica. È la storia di una ninfa, Urvasi, e di un re, Pururavas. Immaginate una foresta, ma non una foresta qualsiasi, il centro esatto di una foresta incantata. Lì c'era lei, Urvasi. Dicono fosse una ninfa Apsaras, creatura delle acque. Dicono che la sua bellezza fosse una cosa esatta, dolorosa. Aveva capelli che erano fiumi d'oro e una voce che non era proprio una voce, era più un battito d'ali, qualcosa che stava sospeso nell'aria. La luna, a guardarla, impallidiva. Sembrava un sasso vecchio. Poi arrivò lui, Pururavas, re di Pratishtana. Un uomo nobile, certo, ma soprattutto un uomo con una guerra nella testa, sempre in bilico tra quello che è giusto e quello che si desidera da morire. Si guardarono e in quel preciso istante il tempo smise di fare il suo mestiere. Si fermò. Fu come un lampo in un cielo pulito. Un amore assurdo, impossibile, di quelli che se ne fregano delle leggi della fisica e del buon senso. Lei disse di sì, ma le ninfe, si sa, non si concedono mai gratis. C'è sempre un ma. Starò con te, disse Urvasi, a due condizioni. La prima, lui non avrebbe mai dovuto vederla nuda. Mai. La seconda, i suoi agnellini, quei piccoli animali bianchi che erano la sua purezza, dovevano restare sempre con lei. Sempre. Sembrava facile. Non lo era. I Gandharva, spiriti delle acque, erano gelosi. Non potevano sopportare che una di loro sprecasse l'eternità con un umano.
così, in una notte nera come l'inchiostro, rapirono gli agnelli. Pururavas sentì i pelati, corse, si buttò nel buio per salvarli, ed è lì che scattò la trappola. Mentre il re era davanti a lei, nel buio i Gandharva scatenarono un lampo, una luce improvvisa, violenta, e lui la vide, nuda. Il patto si spezzò con il rumore secco di un vetro che va in 1000 pezzi. Il dolore di Urvasi fu una cosa fisica, immediata. La magia svanì, ma l'amore, quello vero, è strano. È come l'acqua, trova sempre una strada per passare. Pururavas non si arrese. Col cuore che gli scoppiava nel petto, iniziò a cercarla, sfidando gli dei, il destino, tutto. Oggi quella storia è diventata una leggenda, un canto che sta in equilibrio tra la luce e il buio, tra le lacrime e quei sorrisi che ti salvano la vita. Urvasi e Pururava sono lì a ricordarci una cosa semplice, che l'amore se ne frega del tempo, che sfida le regole, esiste nei sogni e nelle storie di quelli che hanno il coraggio di crederci davvero, come me e come i poeti.